Hotella Salitella Hotel con aria condizionata, ristorante, sala ricevimenti e 16 stanze con tv e bagno Ampio parcheggio per auto e pullman, trattamenti di mezza pensione, pensione completa e prima colazione Distributore di carburante, snack bar per automobilisti e gite turistiche Struttura accogliente immersa nel verde fuori città Ci troviamo a Salandra, Matera, sulla strada statale Basentana Al chilometro 45-500, direzione Metaponto Hotel La Salitella, chiocciolalibero.it